Il vanico, che schifo! Cosa ne sai tu Vito? Cosa hai visto nella vita, eh? Per poter... oh beh beh, adesso ti faccio vedere io una cosa Se sono pronti, io mi collego con disegni e caviglia Adesso vedrai, lascia stare, stai fermo, guarda qua Tra te disegni e caviglia, pronto? Siamo in collegamento Cos'è un boomerang quello? Siamo in collegamento Pronto? Sì, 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 lupo solitario Sì, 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 luce, luce La Stefano disegni e Massimo Caviglia, brothers Brothers, brothers, presenta... Un film di bravi cani rovinati dal vizio Canna bianca Che c'hai c'è a intolire? No Ti do sto cane Va bene, tenga Che sordido mondo, cosa non farebbero per una dose? Ma almeno ho salvato te, piccolo e sincero amico dell'uomo Sara, Johnny, indovinate papà cosa vi ha portato per Natale Un altro cane Certo non è un vero compleanno senza la nostra Genna Ormai è un anno che è andata via Papà, mamma, fratellini, sono tornata dopo un anno che era andata via Genni! Che bel cagnolino Che mangiata Vado in camera a farmi una sigaretta Vieni con me, cagnolino? Eh Ah, che sballo Tu assaggia roba così non l'hai mai fumata Ti piace, eh? Ok, ti chiamerò canna bianca Adesso riparto Però te ne lascio un po' Fine provo tempo Certo che il cane non ti tradisce mai Mario, che fai? Ricominci? Aranciate e panini antipulci Secondo tempo Vabbè, ma a te non ti piace mai niente Che bello pattinare, vero Johnny? Si sarà Salvalo, canna bianca, tuffati Oh, canna bianca, dico a te Canna bianca Mamma, papà, Johnny è affogato nel ghiaccio e mi sa che è morto Cosa? Cosa? Mamma e papà sono intrappolati nell'incendio Salvati, canna bianca Oh, canna bianca Mi sei rimasto solo tu, canna bianca Mio di Dio, si sono notti i freni dello schiaccio sassi Aiuto, canna bianca Salvami tirandomi fuori con i denti E correndo a guaire davanti alla porta dell'ospedale Finché non capiscono Oh, canna bianca Ritorno a casa per sempre Cosa li trovo? La mia famiglia sterminata E te fatto come una pigna Che non hai mosso un dito per salvarli Impara a fare il cane Da oggi le canne te le scordi Chiara la morale, la droga rovina i giovani e pure i cani Chi dà il cinema spacciato Un accidente che gli piglia Perché il cinema è salvato Oh, da risegni E dà la miglia C'è una morale in tutto questo Chi la fa l'aspetti, o no? O no? O no? Sentiamo dal super...